Come sentirete le nostre sono armonizzazioni di pezzi appunto gospel tradizionali, blues e pop ma questo è stato un esperimento, il prossimo brano che vi faremo sentire è stato un esperimento perché è il nostro primo, primo, chissà, brano autografo da una poesia di una poetessa bolognese e con musica del nostro direttore Riccardo Galassi il nostro Christmas Blues I will for a Christmas Why do, do know When the air are singing Remembering the best Remembering the best I will for a Christmas Ageing life, ageing pride Or around the world we read Nobody feels alone Nobody feels alone This is a Christmas This is a Christmas We'll be right back We'll be right back I will for a Christmas I will for a Christmas This is a Christmas This is a Christmas We'll be right back We'll be right back We'll be right back We'll be right back